Cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione e all'ascolto, ben ritrovati per quanto riguarda le nostre audio notizie. Il narcotrafficante latitante colombiano Alfonso Cortés Grueso è stato arrestato il 23 gennaio scorso, ma la notizia si è appresa soltanto ora, su richiesta della Procura di Reggio Calabria ai fini di estradizione con l'accusa di traffico internazionale e detenzione di sostanze stupefacenti. Gureso avrebbe trafficato droga, cocaina in particolare, con le cosche calabresi, fatta arrivare in porti italiani come Genova, Gioia Tauro e Trieste a partire dal 2007. Arrestato già in passato, l'uomo era riuscito a far perdere le proprie tracce ed era dunque stato processato in Italia e condannato in contumacia. Sono 2082 le denunce per malattie professionali arrivate all'INAIL nel 2023 in Friuli Venezia Giulia, di cui 666 di provenienza INAS CISL, una cifra in aumento rispetto alle 1769 registrate nel 2022. Crescono soprattutto i tumori, le malattie del sistema respiratorio e quelle osteomuscolari e del sistema connettivo, che rappresentano il 59,3% del totale. I dati sono stati forniti oggi a Trieste dalla CISL del Friuli Venezia Giulia nel corso di una tavola rotonda sul tema delle malattie professionali che ha coinvolto anche INAIL, patronato INAS CISL, azienda sanitaria e regione Friuli Venezia Giulia. Sono state 2 ore di dialogo a 360 gradi in un clima di grande simpatia e fraternità e il commento del Patriarca di Venezia e Presidente della Conferenza Episcopale Triveneto, Francesco Moraglia, al termine dell'udienza con Papa Francesco avvenuta stamani al Palazzo Apostolico nell'ambito della visita ad Limina dei Vescovi del Nord-Est italiano. Abbiamo sentito il Papa veramente vicino, ha proseguito Moraglia, e gli abbiamo parlato a lungo delle nostre terre, delle nostre chiese, delle nostre sofferenze e difficoltà, ma anche dei progetti che portiamo avanti. In vista del posticipo di lunedì sera a Torino contro la Juventus, dunque parliamo di Udinese, Cioffi ha perso Capitan Pereira, fermato dal giudice sportivo, ma ritrova finalmente abbondanza in attacco. Sia Davis sia Brenner, che da inizio stagione hanno totalizzato un quarto d'ora complessivo in campionato, sembrano finalmente pronti a dare una mano alla causa e nella sfida allo Stadium potranno essere valide opzioni a partita in corso, anche perché le quotazioni di Success sono in netto ribasso, tanto per la sua scarsa vena realizzativa quanto per il presunto rifiuto ad entrare in campo nei minuti finali del match contro il Monza. Davanti sarà Towen in gran forma ad appoggiare Lucca, mentre in difesa Giannetti sarà confermato al centro, con ballottaggio tra Joao Ferreira e Christensen per completare il reparto assieme a Perez. A centrocampo tutto ancora possibile. 2 maglie per Lovric e Wallace, la terza se la contendono Paiero e Samardic. Sulla fascia destra torna Ebosele, a sinistra Camara, sembra farsi preferire a Zemura. Cioffi ha anticipato la conferenza stampa di presentazione a sabato pomeriggio alle 14 e non come di consueto alla vigilia della gara stessa. Chiudiamo qui questa edizione flash, grazie per la visione e l'ascolto, non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Chiaramente le ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net.